Se fare lo scrittore non vi dà da mangiare Lasciate perdere Puri papà, via Brava Brava amore Impari a lavorare e a fare il pedicure a papà Amore di mamma Sì, sì Bisogna proprio fare bene queste cose, vero? Sì, sì Brava, bravissima Eh sì, è proprio un mestiere il tuo, vero amore? Eh? Chi è? Amore Amore di mamma Pure questo facciamo un bidet La postata ci è piaciuto molto E lo pubblicheremo Un marone di 100.000 Marti Amore Io ti metto in guardia Il socialismo, Marti, darà un senso alla tua scrittura E forse potrà essere L'unica cosa che può salvarti San An An An